Prendimi la bacchettina perché una mela magica deve avere anche una bacchettina magica Ma si è rotta tesoro eh? Non devi romperla, prendila così senza romperla a metà, a metà A metà, a metà, dove la metà? A metà no? Vedi concentrati, se non c'è nulla Ancora me la rompi dai ostria Allora attenzione Allora mi rompi tutto te eh? Ma se lo sapete non ti capi Allora tira qua, che suono, che stasera che... Aspetta che fa la bacchetta salterina E per cortesia E benissimo, eccola Benissimo E adesso passiamo subito con un altro giochino